erio e le storie tese hanno inciso una nuova canzone che si intitola vecchio cartone dopo lo scioglimento della band nel 2018 il gruppo è rimasto attivo con diverse collaborazioni il brano una citazione di vecchio scarpone di gino latilla e giorgio consolini presentata nel lontano sanremo del 1953 sostiene la campagna carta canta a sostegno della raccolta differenziata